L'Aquila. Scrittura. Per natura metallica scrivo, per la stanza che prende il volo convulsamente, per l'identità totale dei tovaglioli e per mio nonno, per cielo, terra e il senso di me sui braccioli delle poltrone, per l'ozio infinito capolavoro che brucia cicche dicendo d'essere buono e fingo in termini generali pillole, paradiso, per il bingo scrivo, magari. Dice, Geronimo è l'indiano, sapete il cavolo, crede nella pena delle pie mosche, nel lutto dell'erba celeste, ogni filo un cognome, nel dolore continuo dei campi, ha su una croce tremenda che dovranno fotterlo alla fine per bene col proprio tormento. Il vento torna sempre su stazzi e letame, piega le mani in remissione dei peccati e si scava l'inguine. Povero coglione benedetto da Dio, croce in mano, alza il dito marrone, più bello della nidiata, dice. Quella mente massacra mille cose per rimettersi in pace la coscienza, ci mangeranno vivi alla fine, ci leveranno la scorza come al melone, tutti amici, uno per volta, e nessuno avrà pace nella nostra riserva. Non avrò futuro che essere pesante, le premerò le costole con l'aggeggio ferroso da tagliare le gambe a chiunque. Mai saputo quanto debba durare l'amore o un incidente di strada, stessi dati di ferro sonoro. Allora, come si scappa da questi due sensi? Non so usare l'amore, madama, non lo vedo, non lo spezzo in due, non lo stacco dal muro, non ci ragiono, non reggo il peso soprattutto di questo volume. Primo mistero della fede. È quando ci incontrammo che piovevano aragoste sul selciato facendo del corpo uno strazio. Io trovavo il gorilla. Quelle sue braccia nere, aperte con la voce le vene del sussurro, con le orbite il cuore, Dio quanto ho amato tutte le loro lingue. Diffondevo gioia, terra, cielo e bottiglie di fuoco quando tuona, ingoiando le dita di lui superstizioso. Davvero allora camminavo vivo, se in un giorno solo le emozioni son vecchie. Non ho più trovato quel modo di fare così alta la vita. Allora, Barcellona, tre piani, questo è spesso da Madrid, un'altra cosa, tre piani diviso solo attico, così sbaglia l'architetto imbecille, mette scale al posto di ciglia. Oh baby, non esce bene Barcellona dal forno, è a giusta cottura, le muoiono i genitori, pensa con terrore che dovrà ereditarne tutte le paia ad occhiali da vista. Le prende la faccia al cielo per spazzatura, richiude lo sportello. Traducila, dico, fallo, ti chiedi appena di scrivere, ma capita che uno sia stanco, che in breve odi i versi, l'architettura, il sesso e la sua sola forma conti, ci metta dentro succo di pomodoro e altro. Se uno è stanco, non regge il colpo delle campane, ad esempio, quel bang. Allora, Crini, un poeta ha più sensazione del fallimento, ruba nelle case e poi torna a casa sua, caro, anzi bello, anzi sa che se perde la freschezza è fregato, mai si fa attendere a un appuntamento, resta sulla terra mani e piedi mentre volano gli asini e ogni cosa gli sembra un'intima profondità come burro che pesta con un camion, vero, anzi grande, anzi capo tribù, oh baby, nella sera duchessa solo il vino mi viene fuori ed è stretta più di un fucile la mia testa di genio. Il talento spiega all'amore qualcosa di difficile.
questo almeno, non voglio finire a proverbi. 28 anni ci mantiene il padre, poi il caffè, libri, un brodo in solitudine. Ma più triste è spiegare che il tuo, questo modo giusto di stare al mondo, e devi farcela col duro elastico della lingua. Lei il baule del viso lo posò, gli occhi due schiavi nel profondo, si concentrava per combattere, insieme moriva un nucleo sodo. Il vecchio destino va trattato bene, è delicato. Dove guarderò avendola davanti? Mi cambierò camicia e sposterò con la mano il muro quasi fosse una tenda. Potrebbe insolitamente darmi di più un trasloco. Ma lei lì, bianca e floscia di ragione, ed era proprio la casa dappertutto che casca con radici più ossa di una persona. 28 anni per un brodo, in questo sporco posto piccolo della gente, impari solo così che si è grandi diventando altro da sé, come niente di sé è un mostro. Resti dura la crosta, tesoro dei cieli, se poi non riesci di provo, e tale tentativo è l'angoscia.